Sommosso di Riker, avresti avuto meno emergenze da gestire Sommosso di Sommosso di Sommosso di Sommo Sommosso di Sommosso di Sommo Non sei qui, dovevo immaginarlo Quel giochino da hacker era adorabile? Ma pensavi davvero che io, la regina del web, mi facessi fregare così? Un po' ci speravo Roplo Mau, sai che sono la tua fan del numero uno Ma se ci mettiamo a collaborare in real life, come la tiriamo fuori una terza stagione? Potremmo farne a meno? Oh, non fare così Ci vediamo presto, giuro Goditi la festa di addio, Spidey Festa d'addio? Di le tue preghiere! Non possiamo subire! Ma il sito di Skrubble non è oscurato in prigione! Ecco come si uccide un eroe! Un pugno alla volta! Maledizione! Ha fottuto che... Rimpari ai miscatti! Qualcuno lo fermi! Ci disconnettiamo? Che dite? Schiva questo! Bonata! Schiva questo! Ecco come si uccide un eroe! Un pugno alla volta! Non puoi scappare nel nascosto! Credo di essermi liberato di Skrubble. Per ora. Ma devo trovare il modo di rintracciarla, altrimenti i suoi danni non si limiteranno a Internet. Forse non mi piace non mi piace. Andate I... ...l'euro! Ogni ore! Ogni ore! Eri! La? Eri! O mestilatpelle! Sì! Pazzesco! Pazzesco!